Scusa Ciao Ciao signorina Mimmo tra poco saranno i nomi in rosso Lo so, si Tu quando potresti? Il mercoledì avrai la piscina Il mercoledì mi hanno incastrato in ufficio, sarò a casa tardi Tardi quanto? Sono 50 euro le prime quattro ore Dimmi chi è, dimmi chi è Non è nessuna cazzo Come mai non mi hai chiamata? Stavi lavorando Un cia cia Al di dentro alla guarancia Mamma mia Per averti incontrato prima Adesso è troppo tardi Papà! Papà! Vuolevi conoscere mia moglie o ti diverti a carmi i problemi, dillo Oh, forza, ammettetela Se tu dovessi vedere Bianca con un altro, me lo dici subito? Ci siamo solo fatti delle gran belle scopate Ma perché tu non lo vorresti sapere? Fermi! Si può sapere cosa hai? Domani torniamo Io vado a casa mia, tu da tua moglie Ma perché? Tu sei pronta a lasciare il tuo compagno andartelo? Hai già deciso tutto tu Mi savo che saremo stati in due a decidere Ma perché? Ma perché? Ma perché? Ma perché?